Napoli è meravigliosa. Entro dentro e mi affascina molto questo modo di vivere che è unico. Trovo che ci sia non solo una struttura architettonica, cioè palazzi eccetera, ma c'è una struttura mentale fatta di valori, di tradizioni che passano da una generazione all'altra. Ed è una cosa fondamentale, perché in altre città italiane questo non accade. Devi dimenticarti del tempo e questa città è bravissima nel farselo fare, sia sotto il punto di vista negativo, sia sotto il profilo positivo. Vivere a Napoli significa vivere comunque la spensieratezza nei momenti in cui la spensieratezza magari non c'è. Penso che sia troppo comodo a volte adagiarsi sul vabbè, quelli ce l'hanno con noi. Vivere a Napoli è bello perché puoi esprimere quello che sei veramente. Vive con la perenne speranza che qualcosa di buono possa accadere da un momento all'altro. Vivere a Napoli è un'opportunità. Negli altri paesi sei molto meno giudicata anche per quello che fai o per come ti vesti. Qua sento questa pressione. Tendo a dire che è un po' il mio cruccio e la mia delizia, però è il luogo in cui ho deciso di vivere. Significa imparare a rapportarsi con la diversità già da piccoli e senza bisogno dell'arrivo dei barconi. Essere napoletani ti dà una chiave, un codice, con il quale codice puoi andare veramente dovunque. L'unica cosa che non mi piace è che non ci stanno i sordi. Cosa penso ai napoletani? Che sono veramente molto ospitali e sono estremamente innamorati della propria città. Cosa che trasmettono ed è bellissimo per uno che arriva da fuori. Vivere a Napoli è come essere innamorati, poi hai voglia di sorridere sempre. Napoli significa gioia e dolore, letizia e angoscia. Essere napoletano significa per me attore, significa portare avanti una grande cultura, che però purtroppo tanta gente sta distruggendo. È pulito bene la città nostra.